Bentornati qui sul canale. Voglio inaugurare una nuova rubrica off camera in cui parlo di giochi che gioco senza farci per forza un video gameplay. Spero ovviamente che l'idea vi piaccia. Poi in un secondo momento farò un video per spiegare di questa mia idea e di questa mia decisione di fare magari più video in questo formato. Però ovviamente non mancheranno i video gameplay e le solite cose. Oggi parliamo di un titolo che sto giocando in questi giorni, anche se dal titolo penso abbiate capito a cosa mi riferisco. Volevo parlarvi di Brotato. Piccola premessa doverosa, lo sto giocando su Xbox One e tra l'altro fa parte del catalogo Game Pass, quindi se avete l'abbonamento lo potete scaricare tranquillamente e provare. Intanto, cos'è Brotato? È un'arena shooter roguelite in cui ti ritrovi nei panni di una patata. Detta così sembra esilerante. Ebbene sì, lo è abbastanza esilerante a dirla tutta. Per iniziare vi dico che su Xbox One gira molto bene, a parte qualche calo di frame rate nei momenti però più concitati, ma è assolutamente giocabile senza problemi, anche perché è un titolo che non eccelle nella grafica, ma più che altro punta nel gameplay immediato e nel divertimento. Posso dire che potrebbe essere paragonato come un clone di Vampire Survivors, fenomeno uscito tempo fa su Game Pass, su Xbox, è diventato viralissimo, ma non nel senso negativo, perché il gameplay è molto simile, ma la cosa molto buona è che il divertimento è elevato. Avremo a disposizione molti personaggi che si sbloccheranno col tempo facendo obiettivi specifici e tutti avranno delle caratteristiche diverse. Vi faccio un esempio: chi più portato ad attacchi a distanza e chi ad attacchi ravvicinati. Nel gioco non dovremo fare altro che spostarci e il personaggio attaccherà in automatico, un po' come, come succedeva in Vampire Survivors, e man mano che andremo avanti ci potenzieremo e diventeremo più potenti. Il sistema di potenziamento come gameplay è molto appagante. Ondata dopo ondata raccoglieremo monete e esperienza, che saranno utili per sbloccare o potenziare armi, oppure stesso discorso per quanto riguarda le caratteristiche del personaggio. Pur non essendo un amante io viscerale di questi titoli, mi ci sono chiuso veramente tanto e non riuscivo più a staccarmi. E quindi vuol dire che il gioco veramente ti fa veramente... ti prende veramente tanto e ti fa star lì perché vuoi andare avanti, vuoi far cose, ed è molto divertente questa cosa qui. E ci sono diversi livelli e man mano che finiremo uno si sbloccherà quello seguente di difficoltà maggiore con nemici nuovi. Dovrebbero essere 5 livelli se ho visto bene, con maggiore difficoltà crescente. È un titolo che può risultare ostico, ma qui gli sviluppatori ci vengono in aiuto perché hanno pensato proprio a tutti. Chi magari vuole una sfida più ardua, e chi vuole solamente rilassarsi. Nel menu potremo modificare la difficoltà tramite delle impostazioni che potranno rallentare i nemici e renderli più deboli o viceversa. Quindi posso affermare che è un gioco veramente per tutti. Per chi non ha il Game Pass, quanto costa? 5 euro. Quindi una cifra irrisoria per un'esperienza veramente divertente e coinvolgente. Tra l'altro il gioco si trova anche su PlayStation e anche su Steam, quindi se volete potete trovarlo in queste piattaforme, e se non sbaglio anche su Nintendo Switch. Piccola curiosità finale: sono gli stessi autori di Space Gladiators, un titolo divertentissimo che ho apprezzato molto in passato. Lo consiglio? Assolutamente sì, perché una volta che c'entrate sarà difficile uscire dal meccanismo.